L'incomprensione A te, quando appari distante, apro un varco di foglie secche nel mio petto, dal quale scappa un raggio di sole tra le ombre che annuvolano i contorni di me stessa. A te, ogni volta che abbasso gli occhi, mostro una fontana che zampilla acqua dal mio ventre e divento liquida e opalescente, chiara come luna, bianca e gigante, in un tentativo di abbracciarti. A te, ogni qualvolta non ti sento vicino così da sussurrarti all'orecchio i miei sogni, dono le mie labbra, dischiuse e tremanti, per parlarti senza alcun suono, certa che tu veda il gioiello incantato che fai brillare incantato fra i miei seni. A te rendo grazie per donarmi una ragione affinché io mi sforzi a uscire da me e ti ringrazio per ogni tentativo di comprendere anche ciò che non risulta chiaro dietro i veli della mia vita. E dunque l'incomprensione, con il suo aspetto triste e cupo, mi avvicina a te e mi prende la mano per posarla nella tua.